Volevo anche ringraziarti di tutto quello che sei stato per me con gli anni, perché da quando è scompasso mio padre e io ero solo a me, se sei stato un punto di vita, ancora. Cici, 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 ma vedi, sempre coccole vuole, vedi? Cici, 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 amore, bello, guarda, chi ama lui, e va bene, chiamiamo, chiamiamo, e va bene, sì, cici, cici, amore coccoloso, amore coccoloso lui, sì. Ma non si stanca mai lui, le coccole, non si stanca mai lui.